Amici bellini, c'è la porta aperta, fatemi un attimo, meglio perché sennò le notizie escono fuori. Allora, scusate il giorno di pausa sul canale, tenevo un attimo che fa, guardate. Registrazioni, ma dobbiamo fare il punto sulla Serie A, mercato e inizio campionato, cominciamo! Allora, amici bellini, è un macello, ci dobbiamo far aiutare dalla nostra app OneFootball, che io vi invito a scaricare, ma non per un fatto che adesso c'è il rapporto, bisogna rimanere aggiornati, perché se io andassi a cercare le varie notizie sui vari portali uscirei pazzo, invece almeno con questa, come vedete, io scorro e vediamo le sorprese, Dzeko, Smalling, K2, le news di mercato, si parla di Higuain. E poi su Higuain un attimo un inciso, mi manda il link di OneFootball, l'amico ben ci venga. Il link è in inglese perché giustamente, adesso magari ve lo faccio anche vedere. Vedete il link, se io clicco sul link si apre OneFootball in inglese perché lui sta ad Amsterdam e dice è un nuovo record negativo. Una roba incredibile, perché giustamente loro lo hanno pagato 90 e passa milioni e adesso è una perdita di 75 milioni di pound. Vabbè, io direi di non approfondire su questa cosa qua. Fatto sta che c'è proprio una mancanza di programmazione lì, se lo sono voluti sbolognare. Uno non è che vuole per forza andare a fare le critiche, perché le critiche le facciamo anche per la nostra squadra completamente, sempre. Però nel caso specifico della situazione Higuain ha fatto lui una brutta fine, perché tutti se ne volevano liberare. Il giocatore dei 36 gol in una forma smagliante che stava su di noi, con noi, è un lontano ricordo, e quando i giocatori vanno in America o in Cina si sa che la carriera è bella che è andata, quando probabilmente con la sua tecnica poteva anche continuare in Europa da qualche parte. Ma contento voi, contento tutti, non c'è niente da fare. Parlando di Higuain, si ritorna alla questione degli attaccanti, dove questo valzer ancora non si è ben definito, nonostante pare sia fatto oramai per Milik alla Roma. Mancano le firme, mancano la cosa, ci sta un problema probabilmente, leggevo da qualche parte, di multe, di ammutinamenti, che Milik voleva che De Laurentiis dicesse ok me ne vado, però non mi puoi venire contro con una causa per i diritti d'immagine, tutta una serie di cose, mi devi cancellare la multa se no non me ne vado. Ma veramente siamo arrivati a cause legali proprio brutte, e lo sapete che con De Laurentiis è difficile uscirsene da queste cose qua, quindi questo potrebbe aver rallentato ancora di più una trattativa che già era complicata. Per quanto riguarda la Roma, io capisco, se si liberano di Dzeko che prende 7 e mezzo, vanno a pigliare Milik, svecchiano la rosa perché Milik è più giovane, eccetera eccetera, ci vanno a guadagnare anche per un ingaggio che 5 o 4 e mezzo, insomma qualsiasi sia l'ingaggio che propongono a Milik, comunque è meno di Dzeko, quindi sotto il punto di vista economico-finanziario a loro comunque conviene. Poi il valore del calciatore, ovviamente, no? Dzeko è uno che fa reparto da solo, è un top player, era un top player, adesso ovviamente alla sua età, ma comunque fa la differenza in Serie A. Dzeko nel fantacalcio te lo compri e lo fai giocare titolare, Milik te lo compri se non sei riuscito, se hai speso troppo nei centrocampisti, diciamoci la verità. Poi bisogna essere onesti. Quindi i vari youtuber romanisti partono con gli sfoghi, noi ce li guardiamo, si fa, va bene, ma questo lascia sempre il tempo che trovo. Per quanto riguarda gli youtuber, mi fa anche piacere vedere che qualcuno invece prende spunti da questo canale, ma è una cosa buona, ottima, perché io per primo prendo spunti da altri canali più importanti, più grossi, perché non è detto. Ricordate la frase con il clacson della cosa. Ma andiamo avanti. Allora, quindi la situazione degli attaccanti è così. Dzeko dovrebbe essere già pronto per andare alla Juve, però la questione Suarez non ho capito. Tutto questo pompare, il passaporto, l'esame di italiano, parla già, mastica l'italiano. Mamma mia, che battute che stanno girando in giro sulla rete. Ma non va.
Perché se hanno preso già Dzeko, che fanno? Si pigliano pure Suarez, mettono a Dzeko in panchina, mettono a Suarez in panchina. Già uno tra Dybala, Ronaldo e Kulusevski dovrà andare in panchina, a meno che tutto il calcio di Pirlo di cui abbiamo parlato nell'altro video non cambia completamente e tu metti Dzeko, Dybala dietro Dzeko, Kulusevski e Ronaldo. Ah, io ci lavorerei su una situazione del genere, perché no? Ritorniamo al discorso anche del nostro 4-2-3-1 con Mertens dietro Osimhen, con Lozano e Insigne o con Politano e Insigne. Bella roba, tanta roba. Addirittura vogliamo essere ancora più pazzeschi e cretini. Dico cretini perché mi sembra un po' troppo. Mertens, Petagna, Osimhen e Insigne. E Petagna e Osimhen che si alternano, perché se Petagna viene più dietro, ragazzi, Petagna è importante tatticamente, fa delle cose che gli altri giocatori non fanno, può tenere palla, aspettare, lanciare Osimhen, si possono intercambiare. Interessante, interessante. Per questo io non vedo l'ora che cominciamo il calcio giocato, perché mi sono scocciato di fare questi video ipotetici che sono interessanti perché cerchiamo di fare approfondimento su cose di cui non si sono dette, però bisogna anche dire quello che è, e noi parliamo di calcio giocato, per quanto riguarda il mercato, le strategie societarie, noi possiamo fare delle ipotesi, ma il Napoli, e qui mi rivolgo anche a Paolo Del Genio che è molto critico ultimamente, alcuni di voi pure nei commenti me l'hanno fatto notare, l'ho ascoltato oggi. Sì, lui pretende che il Napoli dica apertamente Koulibaly non è più sul mercato entro la data così, perché lo capisco, ma non è mai stato fatto. E già il Napoli è una società che con la comunicazione ha grossi problemi. Mo ti aspetti che in tempo di Covid, con tutti questi casini economici, tu te ne esci bello pulito e dici entro la data tot, poi Koulibaly? No, perché non lo fanno negli altri che di solito hanno una comunicazione più efficace e limpida. Dzeko è convocato dalla Roma. La partita domani, dopodomani, cioè Dzeko è convocato e probabilmente se ne andrà. Quindi noi Koulibaly se lo dobbiamo aspettare in campo, se questo è l'andazzo. I giocatori poi se ne vanno, è come se fosse gennaio. Giocano finché ce li hai, convocati a disposizione, eccetera, eccetera, a meno che non sono fuori dal progetto. E poi dopo, quando arriva l'offerta, si vede, e quando arriva l'offerta poi si sostituisce. È gravissimo, se lo chiedete a me, perché poi rischi che il piano B non ti funziona, perché non è detto che Senesi aspettano a te, non è detto che probabilmente Socrates sì, avendo l'Arsenal comprato altri giocatori, quindi lui è finito fuori dal progetto, però poi diventa un ripiego, non diventa Gabriel l'idea che tu già avevi dall'inizio del mercato, perché su Magalhaes si parlava prima ancora di Osimhen, quindi vuol dire che era stato seguito, era stato individuato come profilo. Perso quello, andiamo nelle chiavette più assolute, andiamo nelle chiavette perché sappiamo che molti stanno dicendo Manolas, Koulibaly, lo stesso profilo. Ragazzi, no, è un falso storico. Sono due marcatori, sì, ma come imposta Koulibaly, non imposta Manolas. Quindi non potete dire che sono tale e quali, assolutamente no. Magari sono incompatibili, su questo possiamo andare d'accordo, ma sostituire Koulibaly con Manolas è una follia, perché i piedi di Manolas sono inferiori ai piedi di Ospina, che sono inferiori ai piedi di Reina. Con questo chiudo, perché mi sembra la realtà dei fatti. Allora noi ci troviamo di fronte a una situazione dove il campionato comincia domani. Il Milan già, facciamo una chiosa, il Milan già ha vinto la prima partita ufficiale in Europa League, Ibrahimovic ha segnato e quindi si inseriscono in una situazione dove noi possiamo dire la nostra anche in campionato. Hanno iniziato così come hanno finito e questo per loro è importante. Quindi ecco perché al video dei pronostici il Milan è tra le prime 4 e io sono convinto e insisto sulla cosa così. Piccola chiosa prima di concludere il video: questa è la formazione del Parma, la metto qua perché tutti mo stanno ipotizzando la formazione del Napoli. Voi l'avete già fatto nel Community Tab, non è importanza che lo faccia anche io, perché l'avete già fatto voi e io mi fido di voi. È il Parma che non conosciamo a livello di Liverani, a livello, perché adesso vedi si porta Jorginho, vabbè, Gervinho comunque in attacco con Inglese, poi bisogna vedere in che forma stanno, però sempre un occhio a Kurtic che a noi ci fa sempre male, Bruno Alves che tiene 70 anni comunque titolare, Darmian che era in orbita anche Inter che comunque è confermato. Insomma, è una squadra che noi non conosciamo, che non sappiamo che tipo di impatto avrà
quando devi passare dalla difesa, strenua difesa e contropiede, a un gioco più di palleggio come vorrà fare Liverani, sarà tutto da scoprire. Da New York, Valerio Fluido è tutto, non vedo l'ora di cominciare. Commenti, reazioni, giveaway. Ascoltate un cretino. Amici belline, vi siete iscritti al canale? Lasciate il like, se non vi siete iscritti al canale siete completamente pazzi. E se arriviamo a 5.000 iscritti io poi vi faccio un regalo, estrazione a sorte, si chiama giveaway, da Brooklyn, Valerio Solido, no, Saverio Solido, non mi ricordo.